dell'Orto Uberto, nasce a Milano, il 6 gennaio 1848. Rimasto orfano di ambedue i genitori quando non aveva ancora 7 anni, egli venne tenuto insieme al fratello Enrico dagli zii materni. Passò quindi al ginnasio di Brera, dove ampliò la propria cultura figurativa, per poi iscriversi al corso di matematiche Pur dell'Università di Pavia, che lasciò per quella di Bologna, dove nel 1871 conseguì la laurea in ingegneria. Nel frattempo, si recò ripetutamente nel Bergamasco, la cui quiete idilliaca gli ispirò il gusto per il paesaggio. Ben presto, tuttavia, Dell'Orto notò come egli non si trovasse a proprio agio negli studi di ingegneria, e di come preferisse dedicarsi al disegno, che sviluppò seguendo la scuola di Giovanni Battista Lelli, successivamente divenne allievo di Eleuterio Pagliano. A Milano, nel 1880 aprì uno studio artistico presso via Agnelli. Qui lavorò instancabilmente, alternando il lavoro in studio a lunghi ed intensi viaggi presso località marine o montane, dove si dilettò nella rappresentazione di paesaggi naturali. Si recò in Sicilia, a Napoli e all'isola di Capri, spingendosi fino in Egitto. Questi viaggi erano dovuti al suo desiderio di trasporre i colori vivaci e sgargianti del Mediterraneo ai suoi paesaggi montani, da lui prediletti. Dell'Orto Uberto si spense a Milano, il 29 novembre 1895.